Buongiorno, io sono Flavia. Umberto. Noi facciamo parte dell'azienda di Gastro Flavia e Umberto. Vi diamo il benvenuto sulla strada del vino e dei sapori del Friuli Venezia Giulia e ci troviamo esattamente a Faedis, nei Colli Orientali del Friuli. La nostra azienda è un'azienda a conduzione familiare fondata dal nostro nonno Eugenio, il cui testimone è stato preso dal papà Giosuè e dallo zio Mario, il papà di Umberto, e poi questo testimone è passato a noi, che abbiamo ripreso la passione dei nostri genitori e l'amore per la nostra terra e il nostro territorio, la natura, e ci siamo dedicati a questa professione. La nostra azienda copre una superficie vitata di circa 12 ettari. I vitigni che noi coltiviamo nei nostri vigneti sono di tipo internazionale e autoctono. È proprio sugli autoctoni che noi concentriamo la nostra attenzione e sono i vini con cui ci presentiamo ai nostri clienti o ai futuri clienti. Quindi tra i bianchi ricordiamo il friulano, il verduzzo e il piccolit, mentre tra i vini rossi abbiamo il refosco di Faedis, che è il principe del nostro territorio, e lo schioppettino. Possiamo menzionare anche il Franconia, essendo un tipo di vite, un tipo di uva che ben si è adattato ai nostri territori. Oggi abbiamo un refosco del 2015, imbottigliato dopo 2 anni e mezzo all'incirca. No? Ha fatto tutta la botte in legno da 15 ettolitri, non barrique. Ecco, le note sono subito di frutta matura, di frutti di bosco. Quasi si sente un tannino, una dolcezza, perché essendo un vino di 5 anni fa un affinamento anche in bottiglia, che in questo caso è un affinamento di 2 anni di bottiglia. Quindi dà questo morbidezza al vino, anche questo affinamento in bottiglia, perché è un vino che è destinato anche a un invecchiamento più lungo, no? Si vede già dal colore che è molto vivo, no? Questo vino può durare ancora 5 anni, 6 anni, 8 anni, insomma. A gusto i tannini si sentono già morbidi, molto delicati. Essendo invecchiato nelle botti grandi, mantiene la sua caratteristica di refosco, non stravolge con profumi di tostato, di vaniglia, ma si sentono le spezie, no? Si ritorna un po' proprio ai vini, alle caratteristiche dei vini di tanti anni fa, insomma. Stanno benissimo, si abbinano benissimo dei piatti a base di carne. Carni che hanno un sapore forte, che hanno una speziatura all'interno anche dei loro sughi, quindi carni come potrebbe essere una carne di cervo, di cinghiale, quindi la selvaggina, fra l'altro, che popola anche i nostri boschi, che a Faedis sono numerosi. Quindi anche in questo il refosco si sposa bene col territorio. Quindi il refosco di Faedis, legato alla nostra storia, vino principe del nostro territorio, invitiamo tutti voi a venire a Faedis a degustarlo.